Allora, la Corte, sulle eccezioni formulate dalla difesa dell'imputato all'udienza del 3 aprile 23 in punto di validità e di utilizzabilità degli atti di indagine, rinnovato l'udienza odierna in fase di ammissione delle prove, sentite le parti ed esaminati gli atti, letti la memoria depositata in udienza alla difesa e gli atti allegati, esaminate le memorie depositate dai pubblici ministeri delle parti civili, rappresentate dall'avvocato Siani, in replica alle questioni di eccezione sollevate dalla difesa. Ritenuto che l'eccezione di inefficacia del sequestro probatorio della videocamera di sorveglianza privata operato dalla squadra mobile in data 8 agosto 2019 per nullità del decreto di convalida del PM per difetto di motivazione debba essere rigettata. Considerato che, punto 1, la videocamera di sorveglianza privata ha ripreso l'evento delittuoso e pertanto la sua apprensione aveva l'evidente finalità probatoria di acquisire le immagini utili all'identificazione degli autori e alla ricostruzione della dinamica esecutiva del reato, il che consente di qualificare la ressa presa come cosa pertinente al reato. Punto 2, trattandosi di cosa pertinente al reato, l'esigenza di un'adeguata motivazione dalla quale sia possibile desumere la finalità probatoria di apprensione della ressa sottoposta a vincolo reale ai fini dell'accertamento del reato risulta adeguatamente soddisfatta nel decreto di convalida adottato dal PM, pur nella sua sinteticità, dal richiamo per relazione del contenuto del medesimo verbale di sequestro, poiché l'atto di convalida del PM risulta apposto proprio in calce alla nota di trasmissione da parte dell'APG operante contenente l'indicazione del reato di omicidio per cui si stava procedendo e i relativi dati circostanziali. Invero, nel verbale di sequestro si dà atto che la videocamera di sorveglianza oggetto di apprensione era posizionata sul balcone di pertinenza dell'abitazione di Ciarrocchi Anna Maria, proprio di fronte al Parco degli Acquedotti, lato via Lemonia, ove si era verificato l'omicidio oggetto di indagini, talché era reso evidente che la videocamera poteva aver registrato immagini utili per identificare gli autori del delitto. Ritenuto che l'eccezione di inutilizzabilità delle videoriprese effettuate in esecuzione del decreto di autorizzazione del pubblico ministero Rosso 90/21 non possa essere accolta perché infondata. In punto di diritto si osserva che i limiti entro i quali l'attività di videoripresa effettuata nel corso delle indagini dalla polizia giudiziaria in luoghi di privata dimora ai fini della prevenzione e dell'accertamento dei reati è legittima e dunque i relativi risultati probatori possono essere utilizzati nel procedimento penale, sono stati enucleati dalla giurisprudenza a far data dall'arresto della sentenza sezione unitaria numero 26795 del 28/3/2006 per ISCO. Invero, insegnamento consolidato della giurisprudenza che le garanzie dettate dall'articolo 14 della Costituzione per l'inviolabilità del domicilio, rappresentate dalla necessità di un provvedimento motivato di autorizzazione del giudice, sono limitate a quei luoghi qualificabili come luogo di privata dimora, cioè qualsiasi luogo dove taluno si soffermi per compiere attività della sua vita privata, quali manifestazioni della sua attività individuale per motivi di studio, cultura, svago, commercio, lavoro, professione, purché tali attività che costituiscono esplicazione della vita privata siano sottratte alla normale osservazione dall'esterno, mentre se possono essere liberamente osservate senza ricorrere a particolari accorgimenti dall'esterno, la tutela dell'inviolabilità non può essere invocata. Sul punto, Cassazione sezione seconda, sentenza 25363 del 15/5/2015, Cassazione sezione sesta, sentenza numero 40577 del 1/10/2008, ancora di recente la Suprema Corte ha affermato che in caso di luogo esposto al pubblico e pertanto oggettivamente visibile da più persone, in virtù di detta percepibilità esterna, non sussiste alcuna intrusione della privata dimora nel domicilio e non sussistono pertanto le ragioni di tutela, sottospecie di diritto alla riservatezza o alla privacy ad esse connesse, potendosi in tal caso sostanzialmente equipararsi l'uso della videocamera ad un'operazione di appostamento eseguita nei limiti dell'autonomia investigativa senza alcuna necessità di autorizzazione da parte dell'autorità giudiziaria. In termini di Cassazione sezione terza, sentenza numero 43609 dell'8/10/21, ancora Cassazione sezione terza, sentenza numero 15206 del 21/11/2019. Ancora, secondo l'insegnamento delle sezioni unite Prisco, l'attività di videoriprese in luoghi pubblici aperti o esposti al pubblico eseguita dalla polizia giudiziaria anche di iniziativa deve essere considerata come prova tipica
soggette alla disciplina di quell'articolo 189 del Codice di Rito. Inoltre va ricordato che sempre i sezioni di Prisca hanno precisato che in tema di videoregistrazioni costituiscono comportamenti comunicativi intercettabili solo previo provvedimento di autorizzazione dell'autorità giudiziaria in applicazione del corpus normativo degli articoli 266 e 271 CPP, quelli finalizzati a trasmettere il contenuto di un pensiero mediante la parola, i gesti, le espressioni fisionomiche o altri atteggiamenti idonei a manifestarlo, mentre sono comportamenti non comunicativi, utilizzabili senza alcuna necessità di autorizzazione preventiva dell'autorità giudiziaria se ripresi in luoghi pubblici aperti o esposti al pubblico, tutti quelli diversi dai primi che rappresentano la mera presenza di cose o persone, i loro movimenti, senza alcun nesso funzionale con l'attività di scambio e trasmissione di messaggi tra più soggetti. Tanto premesso, si evidenzia in punto di fatto che nel caso che ci occupa sia in presenza di videoriprese effettuate da una videocamera apposta sulla parte esterna della ringhiera della finestra di un edificio sito in via Montecucco 127, con visuale sul campo di calcio e l'ingresso da via Montecucco 101, frequentato per l'esercizio di attività sportiva dall'imputato, e non apposta all'interno del medesimo campo, come sostenuto dalla difesa, vedi allegato 11 della memoria del pubblico ministero. Inoltre, l'interno del campo sportivo era visibile dall'esterno da parte di chiunque si trovasse in una posizione che ne consentisse materialmente la visione, senza l'utilizzo di particolari accorgimenti, il che esclude che esso possa essere considerato un luogo privato chiuso, costituendo piuttosto un luogo qualificabile come luogo esposto al pubblico. Infine, le immagini acquisite in cui l'imputato svolgeva attività fisiche sono pacificamente comportamenti non comunicativi, cioè comportamenti che rappresentano la mera presenza di cose o persone e dei loro movimenti senza alcun nesso funzionale con attività di scambio e trasmissione di messaggi fra più soggetti. Ritenuto pertanto che la percettibilità dall'esterno del campo sportivo di quanto messo in luogo al suo interno, senza l'utilizzo di particolari accorgimenti, esclude in radice che per esso possa essere invocata la tutela propria dell'inviolabilità del domicilio o di altro luogo di privata dimora, cui debbano essere seguite le garanzie di inviolabilità previste dall'articolo 14 della Costituzione, ma i risultati di tale attività ripresa in luogo esposto al pubblico possa essere annoverata quale prova tipica soggetta alla disciplina di quell'articolo 189 CPP e sia ammissibile perché assunta legittimamente. Ritenuto che debba essere disattesa l'eccezione di nullità del decreto di convalida del GIP delle intercettazioni ambientali di cui al RIT numero 1539/21, disposte in via d'urgenza dal PM in data 23/21, con riguardo ad entrambi i profili prospettati dalla difesa. 1. Assenza del presupposto dell'urgenza nel decreto del PM, 2. Apparenza della motivazione nel decreto del GIP. In punto di fatto si osserva che il decreto di intercettazione adottato in via d'urgenza dal PM riguarda le conversazioni o le comunicazioni ambientali all'interno dell'abitazione di Bennato Enrico, già sottoposto a monitoraggio telefonico con il RIT 323/21, sul presupposto fattuale che le intercettazioni in corso avevano fatto emergere che entro 2 giorni sarebbe stato installato da parte dell'ente gestore un modem funzionale alla linea internet. Non so se c'è qualche telefono acceso, qualche postazione di microfono accesa, che c'è questo, no? C'è qualcosa? Vediamo, no? Vediamo se è finito perché è un po' fastidioso. Allora, in punto di fatto si osserva che il decreto di intercettazione adottato in via d'urgenza dal pubblico ministero riguarda le conversazioni e le comunicazioni ambientali all'interno dell'abitazione di Bennato Enrico, già sottoposta a monitoraggio telefonico nel RIT 323/21, sul presupposto fattuale che le intercettazioni in corso avevano fatto emergere che entro 2 giorni sarebbe stato installato da parte dell'ente gestore un modo funzionale all'installazione di una linea internet, con il rischio che attendere il provvedimento di autorizzazione del GIP avrebbe potuto determinare un grave pregiudizio per le indagini per la dispersione di conversazioni ambientali necessarie all'identificazione degli autori del reato in corso di investigazione. Inoltre il GIP richiamava nel corpo dell'atto il contenuto della richiesta del PM e dell'informativa della squadra mobile del 19/321, con la quale si dava conto dell'esito delle intercettazioni in corso e delle ragioni dell'urgenza di provvedere. Ritenuto che il primo profilo di nullità dedotto sia inammissibile perché qualsiasi questione sulla sussistenza o meno del presupposto dell'urgenza nel provvedimento di intercettazione del pubblico ministero è definitivamente preclusa dall'intervenuta convalida del GIP. Vedi da ultimo Cassazione sezione sesta, sentenza numero
55748 del 2017, secondo cui in tema di intercettazioni di conversazioni e comunicazioni l'eventuale difetto di motivazione del decreto emesso in via d'urgenza dal PM è sanato con l'emissione del decreto di convalida da parte del GIP, che assorbe integralmente il provvedimento originario e rende utilizzabili i risultati delle operazioni di intercettazione, precludendo qualsiasi discussione sulla sussistenza del requisito dell'urgenza. In precedenza già Cassazione Sessione Sesta, numero 35930 del 2009, sezione quinta, numero 16285 del 2010 e sezione feriale numero 32666 del 2010. Profilo comunque manifestamente infondato perché il presupposto dell'urgenza emerge chiaramente dall'enunciazione di circostanze effettuali richiamate a sostegno della richiesta dell'APG, puntualmente incorporata sia nella richiesta del pubblico ministero sia nel provvedimento del GIP. Ritengo che il secondo profilo di nullità dedotto sia infondato, poiché il decreto di convalida del GIP è motivato per relazione con il richiamo nel corpo dell'atto sia della richiesta del GIP sia del decreto del PM, sia ai risultati delle intercettazioni in corso a carico del medesimo bennato, sia alle intercettazioni ambientali nell'autovettura dell'imputato, riportate nel loro contenuto, dei quali si evince la necessità dell'attività ai fini della prosecuzione delle indagini per l'identificazione degli autori dell'omicidio, richiesta dall'articolo 13 DL 152 del 2009 e del 92, convertito nella legge 2 del 2021, convertito nella legge 203 del 2021, ponendo così in evidenza, per il fatto di averle prese in esame e fatte proprie, l'iter cognitivo e valutativo seguito per giustificare l'adozione del particolare mezzo di ricerca della prova. Vedi da ultimo sulla legittimità della motivazione per relazione dei decreti di autorizzazione delle operazioni di intercettazione con il richiamo alla richiesta del PM e alle relazioni di servizio del PG, Cassazione, sezione quinta, sentenza 36.913 del 2017. Ritenuto, quanto alle richieste probatorie formalizzate dal pubblico ministero, che siano ammissibili poiché né pietà della legge né manifestamente superflue o irrilevanti, precisando quanto all'audizione di Rita Bussone ex articolo 197 bis CPP che, riconosciuta dall'ordinamento la capacità della stessa a rendere dichiarazioni in dibattimento, si dovranno determinare nel prosieguo le specifiche modalità di assunzione ai sensi del combinato disposto di quegli articoli 194, 197 bis e 210 CPP alla luce degli elementi che verranno posti doverosamente a conoscenza della Corte dalle parti. Ritenuto che le richieste formalizzate della difesa siano parimenti ammissibili, perché né pietà della legge né manifestamente superflui e irrilevanti, precisando allo Stato ed alla luce dei limiti dei canoni valutativi propri di questa fase processuale che, punto 1, in ordine alle dichiarazioni di soggetti indicati ai numeri 58, 60, 62, 63 e 65 della lista, le circostanze sulle quali sono chiamati a deporre sono sufficientemente enunciate in calce al relativo paragrafo, impregiudicata la modalità di assunzione delle relative dichiarazioni. 2. In ordine all'audizione dei testi indicati ai numeri 89, 90, 91, 92, le relative circostanze sono sufficientemente precisate e non appaiono manifestamente irrilevanti, fatto salvo il potere delle parti di produrre atti sull'accordo. 3. In ordine all'audizione dei testi indicati ai numeri da 108 a 114, le circostanze su cui sono invitati a deporre sono sufficientemente precisate, non appaiono allo Stato manifestamente irrilevanti, fatto salvo il potere della Corte di rivalutarne l'ammissione all'esito della produzione documentale di tutto l'iter rogatoriale seguito, per la quale ha fatto riserva il pubblico ministero. Punto 4. In relazione alla lista integrativa presentata alla difesa ai sensi dell'articolo 493 secondo comma CPP, che pacifica la circostanza che soltanto in data 22 aprile 2023 la difesa ha ricevuto avviso di deposito degli atti di indagine espletati sul furto denunciato da Paolo Perugini Casoni, con conseguente impossibilità di indicare tempestivamente i testi nella lista già depositata, deve essere garantito il pieno espletamento del diritto alla prova da parte della difesa su circostanze che allo Stato non appaiono manifestamente irrilevanti, riservato ogni provvedimento all'esito in ordine alla richiesta di acquisizione delle fonini delle telefonate di Perugini Casoni al numero unico di emergenza, su cui la difesa non ha esposto verbalmente, ma che abbiamo letto è indicata nella lista, nella nota depositata e nella lista depositata. Ritenuto che debba disporsi perizia di trascrizione delle intercettazioni richieste dal pubblico ministero,
fatto salvo il potere della difesa di chiedere la trascrizione di ulteriori intercettazioni una volta esaminati i DVD prodotti soltanto il 9 maggio del 2023 dal pubblico ministero, riservando la nomina del perito con separato provvedimento fuori udienza. Quindi per questi motivi rigetta le eccezioni formulate dalla difesa all'udienza del 3 aprile 2023 e ammette le prove richieste dalle parti con le precisazioni sopra esposte. Allora, per quanto concerne la trascrizione delle intercettazioni telefoniche, ovviamente la Corte deve adesso valutare diciamo così, a chi conferire questo incarico, tenendo conto che mi sembra che sono parecchie intercettazioni, no? Sono parecchie intercettazioni telefoniche, sono intercettazioni per lo più ambientali. È corretto? Questo è quello che abbiamo capito dall'elenco che ci è stato prodotto. Sì. Se mi è possibile, perché ne parlavamo anche fuori con la difesa. Sì. E noi abbiamo questa situazione che buona parte, diciamo, non c'è una totale sovrapposizione, ma buona parte delle trascrizioni, delle diciamo, intercettazioni ambientali e telefoniche di cui si chiede la trascrizione in questa sede sono le stesse di Frosinone. Quindi anche per una questione di economia processuale, mentre poi gli atti di Frosinone possono transitare automaticamente qui, diciamo questo è un problema ulteriore. Questo non può essere all'incontrario, perché ovviamente qui Calderon è presente qui e lì, mentre in quel procedimento ci sono anche altri imputati. Ma sotto il profilo della trascrizione ragionavamo se fosse possibile come dire, nominare i medesimi consulenti, diciamo, i periti, anzi il consulente è un termine che di solito uso io, chiedo scusa, per una questione di economia e perché, ripeto, almeno una parte delle trascrizioni che saranno fatte a Frosinone saranno anche fatte per questo procedimento. Ecco, era solo un tentativo di trovare, come dire, una soluzione, come dire, che fosse più. Poi ovviamente se in questo processo ci sono ulteriori trascrizioni da fare, ma voglio dire, sono sempre periti di questo Tribunale. Perché le due soluzioni possibili sono o far transitare, diciamo così, l'esito, la soluzione anche economica, come dire, più ragionevole è quella che i periti nominati in quel procedimento. È una nomina già intervenuta lì? Le nomine sono imminenti, ecco, questo quindi non sono ancora avvenuto, però noi da quel processo potremmo prendere le perizie e portarle qui. Probabilmente non sono sufficienti, perché qui ce ne sono anche altre, ma potrebbe essere un quesito agli stessi periti da parte di codesta Corte. Questo per evitare una duplicazione di costi e una duplicazione di tempi. È corretto? Diciamo, siamo d'accordo con la difesa con questa. Ogni tanto. Alba signando la pillo, direbbero i latini. No, però potrebbe. Ma non ho capito, non abbiamo capito del tutto. C'è un accordo della difesa, sì, delle parti sì, all'eventuale, diciamo così, acquisizione in questo procedimento della perizia trascrittiva disposta nel procedimento pendente al Frosinone, di tal che qui si potrebbe limitare la trascrizione esclusivamente a quelle intercettazioni altre, quelle quindi. L'accordo c'è, poi adesso l'avvocato potrà parlare, era come dire una sollecitazione, se fosse magari possibile una vostra interlocuzione, perché tra lei Presidente e il Presidente dell'altro collegio, solo per una tempistica di nomina. Questo diciamo nel momento in cui è formalizzata una richiesta della difesa, cioè delle parti, in questi termini sarebbe certamente possibile. Era la parte civile su questo, su questa
eventuale soluzione, perché chiaramente l'utilizzazione piena della perizia trascrittiva quale atto di altro procedimento deve avvenire sul pieno accordo delle parti, essendo garantita la posizione dell'imputato pienamente, perché è imputato in entrambi i procedimenti ed è presente in entrambi i procedimenti. E dopodiché la scelta dei periti può essere una scelta anche possibile, si tratta di vedere un po' i periti, perché comunque la scelta del perito è un po' legata, no? Una scelta un po'... attività su cui noi non ci compete, è una era scelta solo un po' fiduciaria, anche perché mi permetto di osservare per i processi un po' complessi che sono stati fatti nel corso delle immagini delle esperienze comuni, bisogna vedere un po' anche i risultati dell'attività di trascrizione, che non sempre sono del tutto coerenti. Un dato certamente ci sentiamo insomma di anticiparlo, e cioè che poi le modalità di svolgimento dell'attività istruttoria non sono affatto diciamo, sconnesse rispetto alla disponibilità del materiale peritale, cioè trascritto da parte della Corte. Questo per valutare sia e comprendere meglio le deposizioni di quei soggetti rispetto ai quali vi è una tale connessione. Tipicamente gli ufficiali di polizia giudiziaria hanno espletato determinati accertamenti, e anche per valutare proprio la integralità, la correttezza e la rispondenza dei dati intercettivi, perché non è infrequente che ci siano delle divergenze, specie nell'ipotesi delle intercettazioni ambientali. Quindi la tempistica poi di produzione in questo processo di quegli atti sicuramente possiamo sentire, potremmo, diciamo, perché noi avremmo diversamente comunque intenzione di trovare nei limiti del possibile il più tempestivamente diciamo, i periti da nominare, e li avremmo citati addirittura per la prossima udienza. Possiamo avere sicuramente un'interlocuzione con Frosinone, non so se poi le tempistiche sono tali, se c'è un accordo potremmo al momento limitarci a conferire l'incarico per le intercettazioni diverse, riservando ogni ulteriore provvedimento all'esito diciamo così, dell'acquisizione di tutte le informazioni necessarie. Potremmo anche fare così. Quindi sentiamo la parte civile, già si è espressa in termini di piena adesione all'accordo in tal senso. Sentiamo la difesa. Sì, Presidente, in effetti abbiamo convenuto con i pubblici ministeri di evitare una duplicazione di trascrizione delle intercettazioni che sono presenti sia in questo procedimento che nel procedimento di Frosinone, sia per propria economicità processuale ma anche come soluzione di buonsenso, mi sembra corretto. E però ovviamente con la precisazione che ha appena illustrato la signoria vostra, ovvero che per quelle intercettazioni che in realtà non interessano l'altro procedimento ma invece sono rilevanti in questo, si potrebbe usare la soluzione proposta e quindi conferire magari intanto l'incarico indicando quelle intercettazioni che non sono comuni in entrambi i procedimenti, con però già il consenso ad acquisire l'elaborato peritale che verrà sviluppato nel procedimento di Frosinone relativamente soltanto a quelle intercettazioni comuni, che quindi saranno oggetto di perizia trascrittiva dinanzi alla Corte di Frosinone. Va bene, allora intanto formalizziamo l'accordo delle parti ad acquisire nel presente processo la perizia di trascrizione di intercettazioni che verrà disposta nel processo pendente nei confronti dell'imputato innanzi alla Corte di Assise di Frosinone. Presidente, solo per informazione, noi abbiamo udienza giovedì di questa settimana, quindi no, non è previsto il conferimento, però come dire, porteremo formalmente anche rappresenteremo al Presidente questa circostanza. Possiamo mettere aperta parentesi, allo Stato il relativo incarico non risulta ancora conferito, è di prossimo conferimento, il relativo incarico è di prossimo conferimento. Chiusa parentesi. Procedendo pertanto alla trascrizione delle sole intercettazioni non richieste innanzi ad altra Corte.
Allora, diamo atto altresì che le parti rappresentano che il 18 prossimo 21 è prevista udienza innanzi alla Corte di Assisi di Frosinone. 18 aprile. Maggio, scusate, maggio innanzi alla Corte di Assisi di Frosinone, così potendo fornire ulteriori informazioni utili per la tempistica delle operazioni di trascrizione. A questo punto la Corte virgola, previa necessaria interlocuzione con la Corte di Assisi di Frosinone, virgola, previa necessaria interlocuzione con la Corte di Assisi di Frosinone, virgola, allora concede termine al pubblico ministero. Allora, se siete in grado di per depositare un elenco separato, quello comune e quello allora, no. Noi abbiamo la prossima nostra udienza è lunedì prossimo, sì, il 22. 22. Quindi diciamo entro quell'udienza dovreste indicare, adesso poi forse già sapete quante sono, cioè rispetto all'elenco piuttosto nutrito di cui avete chiesto la trascrizione, queste intercettazioni diverse sono una parte consistente, una parte residuale? Sono tante? Dovete vederle. Allora, diciamo adesso non siamo in grado di... Però entro lunedì dovete darci l'elenco di quelli di cui... ma tra l'altro possiamo anche avere un'interlocuzione certo, diretta con la difesa, anche perché diciamo così riusciamo a... Cioè, la nostra promessa è che arriviamo preparati la prossima settimana e cerchiamo di farlo, lo dico diciamo entrambi, mi permetto, per la parte civile credo che è facile, in modo tale che riusciamo a avere per la prossima volta una definizione. Bene, allora noi lunedì vorremmo avere l'elenco, quindi termine entro l'udienza certo. del lunedì 22 maggio, prossimo 21, per quindi depositare l'elenco delle intercettazioni di cui si chiede la trascrizione, per le quali non è stata già effettuata analoga richiesta innanzi ad altra Corte, nonché di... Va bene, poi le informazioni sui periti, non periti, adesso sentiremo un attimo i colleghi di Frosinone, vediamo un attimino. Volevamo segnalare che noi abbiamo la possibilità, riservando quindi la Corte ogni ulteriore provvedimento sul punto. Allora, il 22 maggio, che sarebbe l'udienza prossima, noi abbiamo il 22 maggio, quale sarebbe l'attività istruttoria che possiamo svolgere? Allora, noi stavamo ragionando su quell'attività diciamo, iniziale che poi non pretende un confronto con le attività di intercettazione e quant'altro. Noi potremmo partire con come dire, la descrizione del teatro dell'evento criminoso e i primi accertamenti effettuati. Diciamo, questo non abbiamo bisogno di intercettazione, quindi avremmo individuato il personale di polizia giudiziaria. Quindi rispetto alla lista testimoniale? Sì, rispetto alla lista potrebbero essere i testi 5, 6, 7 e 8 che hanno compiuto attività il giorno dell'omicidio di vario tipo, e poi ci sono i testi dal 25 in poi, 25, 26, 27 e 28 che hanno compiuto il sopralluogo, il primo e il secondo sopralluogo, e poi gli accertamenti balistici dattiloscopici. Insomma, sono tutti testi, nonché sul filmato, tutti i testi che
possono essere sentiti indipendentemente dall'attività di intercettazione. Quindi anche 30? Sì, anche 30. Quindi sarebbero, diciamo, questa audizione è compatibile con l'orario, chiaramente è una giornata dedicata a questo processo, quindi abbiamo ampio spazio, però ecco, confrontatevi anche con la durata dell'udienza. Anche i testi 19 e 20 che forse non ho menzionato. Che allora un attimo, perché lei ha indicato, se non ricordo male, 5, 6, 7, 8, giusto? Sì, 5, 6, 7, 8, poi 19 e 20. 19 e 20, esatto. E poi 25, 30. E poi dal 25 al 30. Sì, questi sono i testi che potrebbero essere sentiti. Sì, Presidente, sì, potremmo, vero, siccome alcuni di questi... perché io vedo che non so se sono alternativi. No. No. Ci sono dei testi che devono riferire anche su altre attività connesse alle intercettazioni. Li facciamo tornare? Paio, no, nel senso facciamo per torneranno. Argomento, non per teste, questo è il discorso. Cioè Va bene, allora quindi diciamo... tipo la Guidi, su queste mi confronto sempre con le altre parti, sì, perché voi conoscete il materiale istruttorio, su queste indicazioni del pubblico ministero, anche sulla compatibilità della durata dell'udienza, eccetera, insomma sono testi che possiamo sentire nel corso della giornata. Vabbè. Presidente, un'altra cosa, sì. Comunque alla prossima udienza noi dovremmo proiettare il filmato, il video. Poi come dire, verrà utilizzato nuovamente per le comparazioni e quant'altro, però diciamo una prima visione quindi non so questo perché si questo adesso lo mettiamo a verbale, comunque in genere l'impianto... Perfetto, benissimo, era solo... No, la richiesta è legata alla necessità ovviamente di assicurare anche all'imputato la possibilità di visionarlo, quindi si richiede... cioè, lo anticipiamo affinché venga predisposto l'accorgimento tecnico tale da consentire all'imputato di vederlo durante la sua proiezione in udienza. Questo adesso sentiremo un attimo i tecnici, perché lui dovrebbe teoricamente vedere quello che avviene nell'udienza. Ovviamente in genere l'attenzione viene focalizzata sui singoli soggetti che intervengono e che parlano, se non ricordo male, quindi nel momento della visione del video. Adesso va bene, comunque diamo atto allora che il pubblico ministero, allora quindi diciamo il pubblico ministero, sentite le altre parti, indica per la prossima udienza del 22 maggio l'audizione dei testi dal 5 all'8, 19 e 20, da 25 a 30. Precisando che taluni testi dovranno essere recitati per riferire sull'attività di intercettazione. Su altri argomenti. E su altri... Allora aspetti, quindi i testi, quelli che ha indicato, che riferiranno sui primi accertamenti investigativi espletati, precisando che verranno quindi che verranno recitati per deporre su altre circostanze, comprese le attività di intercettazione. Precisa altresì che nel corso dell'udienza si dovrà procedere all'esame del video depositato e la difesa chiede che sia garantito all'imputato la possibilità di averne piena visione dal luogo di detenzione. Va bene, adesso poi sentiremo i tecnici. Okay. Poi vi volevamo dire che
noi abbiamo la possibilità di fissare un'altra udienza il 6 giugno, perché abbiamo avuto un annullamento di una precedente udienza già calendarizzata. Coincide con l'udienza di Frosinone? Va bene, allora va bene, allora questo non è possibile, perché mi pare che dal 22 poi andiamo direttamente all'8. Diciamo che procediamo che... Cioè seguiamo il calendario che era già stato fissato. Sì, avevamo questa opportunità di inserire un'altra udienza di calendario e quindi volevamo proporvela perché ci è stato annullato un'udienza già fissata. No, sì, abbiamo... Va bene. Allora ogni udienza, in modo da darne insomma così piena conoscenza alle altre parti, verrà indicata l'attività istruttoria che insomma verrà espletata. Allora, sì, grazie. Allora, va bene, il 6 giugno non potete, siccome noi abbiamo la possibilità anche di farla eventualmente il 7, sarebbe possibile per voi il 7? No, perché a giugno abbiamo soltanto quell'udienza dell'8 e l'udienza del 20. Poi andiamo a luglio. Però noi appunto sarebbero 3 giorni di fila, io poi sto in udienza pure il 9. Anche, se no, anche lunedì. Anche il 5. Cioè, nel senso, quella settimana noi avevamo la nostra attività già fissata e voi avevate un'udienza, poi abbiamo dovuto annullare un'altra udienza, quindi volendo possiamo effettuare anche udienza il 5. Io sono all'estero per lavoro in quei giorni. No, insomma, siccome il processo ha un corpo testimoniale piuttosto importante. Io non ci riesco, però non so se anche perché poi dovremo sentire. Poi magari adesso poi la prossima volta indichiamo una calendarizzazione. Quindi il 5 e il 7, noi potremmo inserirla, invece che farla il 6 la facciamo, tanto noi abbiamo un calendario. Io avrei difficoltà poi. Va bene, il 7? È possibile il 7? Facciamo il 7 e l'8. Io ho un impegno all'estero. Sì, no, ho capito, però siccome siete più pubblici ministeri. Fermo restando che la prossima udienza concordiamo con l'ulteriore calendario, perché ne avevamo fissato un primo calendario, in parte si è esaurito con le eccezioni preliminari e quindi... Anche perché stiamo pensando di ritagliare l'argomento prossimo, cioè che la difficoltà era trovare dei temi, diciamo, che non coinvolgessero ancora le intercettazioni, per intenderci. E allora lo dico, diciamo così, e noi si pensava di anticipare la questione della comparazione, perché la vicenda della comparazione dell'immagine è una vicenda che prescinde, come dire, dalle perizie e quant'altro. Sì, ma questo, se c'è un accordo delle parti, l'ordine può essere diversamente modulato, anche in ordine alla qualità delle prove. Lo dico per i difensori, per dire che è un'attività poi particolare e che forse andrà fatta in contraddittorio anche con in genere è opportuno per dare alla Corte tutti gli elementi utili per fare anche una valutazione. E poi dovremmo sentire, cioè possiamo provare subito a sentire il consulente. E questo dipende ovviamente anche dalla disponibilità del consulente. Sì, io mi permetto però di sottolineare che siccome c'è tanto materiale ovviamente poi noi ci aspettiamo e auguriamo che in parte possa essere anche snellito, come sempre avviene, no? Rispetto all'audizione magari di testimoni che poi diventano superflui o che proprio anche in considerazione delle peculiarità che hanno spinto la difesa stessa a fare una amplissima lista testimoniale si possa anche snedirla, partendo dalla lista del PM da cui bisogna cominciare, no? Voi dovreste cercare di, diciamo così, enucleare per tempo i temi istruttori che volete, diciamo, e quindi le prove che volete assumere udienza per udienza, perché noi abbiamo anche noi un incastro pazzesco di processi, quindi stiamo dando un adeguato spazio in ragione della complessità del procedimento, però chiaramente insomma non è che abbiamo tanto tempo, no? Per cui possiamo indugiare. Poi c'è il tema intercettazioni che non vorrei che in qualche modo ci possa bloccare.
Quindi pensate per tempo come svolge, adesso avete un calendario, se inseriamo l'udienza del 7 avete quest'ulteriore udienza, sapete che a giugno ci sono già 3 udienze, poi a luglio ne avevamo messe mi pare almeno 2. No, ce ne sono 2 udienze. Quindi 3 udienze. Quindi fino alla sospensione abbiamo comunque 5 udienze. C'è anche il 20 di giugno, erano già 3. 20 però era solo mattina, perché vi ricordate il collega è applicato per la definizione di un processo in decima. Quindi avevamo una serie di udienze già calendarizzate. Io vorrei che voi cercaste di avere la visione perlomeno di tutte le udienze già calendarizzate fra giugno e luglio. Noi cerchiamo alla prossima udienza di definire il calendario post sospensione feriale, in modo che si possa avere anche e dare soprattutto voi alla Corte anche un po' il senso dei tempi, no? E dello svolgersi dell'attività istruttoria. Poi sull'accordo sicuramente penso che c'è accordo a modulare l'istruttoria nelle modalità più congrue e anche tempesticamente veloci, no? Ma il 9, aspetta. Il 7 dovrebbe essere il giorno in cui dovremmo sentire il consulente, o il 7 o l'8, sempre che sia disponibile. Io adesso il consulente lo proviamo a chiamarlo subito. No, il problema è solo per vedere, no, perché mi riferisco, lui poi spesso sta un po' sperduti, quindi... Presidente, possiamo... Il 22 sentire il consulente? No, il 20... Scusate un attimo solo. No, il 22 Sì, c'è il 13. Quindi il 9 allora l'avevamo, no, perché io avevo... modulo, e poi vediamo il 22... il modulo di argomenti, perché il problema è trovare cose senza intercettazioni mica è facile. Ma per l'inserimento dell'udienza del 7? Io direi di sì, perché io sono inguaiatissima. Anche il 9 è un'udienza possibile, perché avevo un riferimento che però è stato... Il 9? Io sono impegnata in altra udienza e tu pure il 9 allora il sei 7. Fuori. Quindi il 7 Ma bene. possiamo dare, perché voglio dire, siccome poi il 7 dovrebbero essere verosimilmente sentiti i consulenti, magari comunicare il 22 la possibilità, perché ovviamente dipende anche da... Noi il 7, se voi citate la disponibilità, noi la inseriamo il 7. Poi o si sente i consulenti o immagino, spero ci siano altri testi che possiamo sentire. Siamo bloccati fino a che non abbiamo le intercettazioni su tutto. Non ci dite così perché ci create un certo allarme. Non so, è un po' da vedere anche gli altri testi. Potremmo sentire qualche, quelli che io chiamo i testi laici. Sì, potremmo sentire magari dei testi che erano presenti il giorno dell'omicidio. Sentiamo i passanti, voglio dire, ecco. Sono quelli che sono che non sono legati all'attività di intercettazione. Noi ne abbiamo messi solo 3 e più c'è poi l'autista, però l'autista è un po' più impegnativo. L'autista è impegnativo. Impegnativo nel senso che stavo sentito tante volte su... Vabbè, però quello si può... Sì, certo. È che se non senti una PG che fa qua. Vabbè, intanto diciamo così. Allora viene intanto disponiamo rinvio al 22 maggio per l'escussione dei testi sopraindicati, per cui autorizza la citazione. Indica come ulteriore udienza di calendario l'udienza del 7 giugno 2000, prossimo 21 alle ore 9:30, sempre qui a Rebibbia, per l'istruttore che verrà definita la prossima udienza. Poi abbiamo comunque l'udienza dell'8, eccetera. Però noi abbiamo bisogno di comprendere, e spero che ci riusciamo già da lunedì,
le tempistiche poi dello sviluppo ulteriore dell'istruttoria, perché noi dobbiamo fare un calendario post-estate. Io voglio essere ottimista, ma i tempi dell'espletamento delle perizie trascrittive non sono mai così veloci. Adesso vediamo che tempistiche. Tra l'altro non sappiamo se le intercettazioni che sono state chieste a Frosinone, essendo un processo che riguarda più posizioni, sono anche trascrizioni irrilevanti per il nostro processo? Perché sennò magari rallentano anche il deposito, poi non so, adesso parlerò col collega, vediamo cosa hanno ipotizzato, se dei depositi frazionati, perché sennò. No, non ce ne sono in più, non ce ne sono in più. Cioè come dire, intercettazioni che riguardano gli altri imputati non ci sono. Non ci sono, cioè diciamo che qui c'è qualcosa in più, ma per quello che ricordo devo rifare la verifica, è veramente poco in più, per il resto sono comuni. Sono le stesse. Va bene. Comunque insomma il calendario è in funzione anche dei tempi, delle tempistiche dell'intercettazione, perché mi pare di aver compreso che l'audizione dei testi per cui non siano necessari poi si esaurisce abbastanza nelle prossime 3-4 udienze massimo. Noi ne abbiamo già 5 prima dell'estate, no, per capire, se no non blocchiamo udienze. Presidente, qui diciamo, dipende anche dall'orientamento della Corte, perché siccome è una questione che avviene ogni volta, la polizia giudiziaria, diciamo così, se può o non può riferirsi anche alle intercettazioni, diciamo così, in fieri di perizia, cosa che diciamo avviene molto spesso, altrimenti noi siamo completamente bloccati, ovviamente, perché tutta l'attività di riscontro o di ricostruzione, al di là di qualche ricostruzione di carattere generale, impatta, quindi questo poi lo decidete voi. Questo però sì, ma a prescindere da questo, perché poi i limiti sono abbastanza noti e perché non è che non possono deporre affatto, quindi è che comunque è sempre più utile quando certo, materiale intercettivo peraltro è tanto avere la disponibilità della perizia per poter anche verificare, come ho detto prima, no? La completezza, eventuali divergenze, quindi Presidente, sarebbe sempre utile poterle avere per poter verificare anche il lavoro del perito. Noi proviamo adesso a costruire, come dire, la lista testi per moduli, ecco, in qualche modo, in modo tale che ci confrontiamo anche per ragionare tutto quello che riusciamo a fare prima senza intercettazione lo facciamo. Quindi il 22 proviamo a fare una proposta di sviluppo. Così come mi permetto di suggerire, se ci sono singoli annotazioni o atti su cui c'è un pieno accordo all'utilizzazione delle parti, cioè non ci fate sentire, cerchiamo di sentire i testi che vanno discussi nel contraddittorio. Per cercare di concretizzare e quindi di trarre il massimo risultato da ogni udienza, noi eventualmente presteremmo anche il consenso all'inversione dell'ordine di assunzione delle prove, così da poter portare testi che non necessitano delle intercettazioni. Sì, ora entro certi limiti lo consentiamo, perché se c'è l'accordo, però tenete anche presente che c'è bisogno di avere così un sviluppo coerente almeno delle rispettive tesi, perché altrimenti si rischia per la Corte, considerando anche la composizione mista, di aggravare ulteriormente la comprensione delle dinamiche istruttorie. Potremmo anticipare il contraddittorio anche sullo stesso tema. Questo è un bel lavoro, ma dovete farlo voi, noi non abbiamo questo elementi. Potrebbe essere un senso, per cui il tema del giorno per me non c'è problema che viene introdotto. L'interesse della Corte è uno sviluppo coerente dell'istruttore che consenta il pieno accertamento e la piena comprensione delle rispettive tesi, se ci siano tesi, come immagino, contrapposte, in modo che tutti i componenti della Corte e tutte le parti possano avere la piena chiarezza su quello che sono le ricostruzioni prospettate e poi concretamente accertate. Va bene? Allora, comunque, va bene, abbiamo detto tutto a verbale, abbiamo detto quello che deve essere detto. Poi alla prossima udienza, comunque io spero di avere elementi più compiuti per quanto concerne le dinamiche della perizia. E Pubblico Ministero, l'elenco
delle intercettazioni ulteriori, per cui eventualmente quello possiamo fare subito un incarico anche dalle prime udienze di giugno, insomma, no? Per poterlo espletare. Va bene, allora dispone rinvio all'udienza del 22 maggio e prossimo 21, ore 9:30, sempre presso l'Aula di Rebibbia, disponendo che il collegamento con l'imputato avvenga con le modalità odierne. Udienza è tolta.